Ciao a tutti, oggi in questo video proverò a mostrarvi come riuscire a moltiplicare questo. Vi svelerò tutti i segreti ed i trucchi che occorre conoscere al fine di far nascere molto prima e fare crescere più in fretta la pianta, ma non solo, anche a farla crescere maggiormente. Seguite il video perché è davvero molto carino. La prima cosa che occorrerà fare sarà quindi quella di procurarsi un bulbo, ovvero un attestaraio, che abbia una caratteristica, che sia grande, proprio perché più sarà grande e più ci sarà la possibilità che sia composto da degli spicchi, ovvero i bulbilli, che siano molto grandi. Ricordatevi sempre che partire da un buon seme, quindi da un buon punto di partenza, quasi sicuramente ci darà la possibilità di ottenere un buon raccolto. Scelto il bulbo, non resterà altro che aprirlo e prelevarne dall'interno gli spicchi dal quale è composto, e farlo è davvero molto semplice. Basterà farlo anche con le mani. Quindi dovete privare tutti gli spicchi della pellicina superflua, quella che in pratica protegge la testa d'aglio, ed alla fine della pulizia otterremo questo, ovvero dei bulbi che sono stati completamente puliti, quindi privati di ciò che era la pellicola che li proteggeva, e separati completamente gli uni dagli altri. Non resterà altro che farne una cernita, al fine di selezionare, tra quelli che si hanno a disposizione, quelli che hanno la maggior possibilità di creare dei nuovi bulbi grandi e buoni da mangiare. La prima caratteristica, quella fondamentale, è controllare che non presentino rotture, quindi che siano totalmente integri e che non presentino muffe, perché queste sarebbero pericolosissime durante la crescita della pianta. Una volta appurato questo, qui vi mostro alcune tipologie di spicchi che potreste trovare. Quando trovate uno spicchio piccolino, a priori io lo scarterei, perché questo quasi sicuramente darà origine a un nuovo bulbo di piccole dimensioni. Quando vi troverete invece in una situazione del genere, quindi toccando lo spicchio questo è vuoto, infatti aprendolo è addirittura secco, questo sicuramente non darà origine a nuove piante, quindi è da scartare a priori. Nell'ipotesi che invece vi troviate dei bulbi che comunque sono grandi e con delle caratteristiche ottimali, io tra tutti quelli che avete sceglierei il più grosso, e in questo caso questo è quello ideale. Come per tutti i bulbi, il periodo più adatto per la messa in dimora nel terreno è l'autunno o la primavera. Nell'ipotesi che scegliate la primavera, vi consiglio, prima di metterli nel terreno, di prendere un bicchiere contenente dell'acqua e andarli a immergere per circa 24 ore. Trascorse le 24 ore, i bulbi si saranno ammorbiditi, quindi non resterà altro che tirarli fuori dall'acqua e procedere con l'operazione successiva, ovvero la messa in dimora nel terreno. Realizzare il terreno che vado ad ospitare questa pianta è davvero molto semplice. In teoria potrebbe bastare anche soltanto della torba di buona qualità, però se bevete il caffè io vi do un consiglio che è davvero molto valido: non buttate mai più il caffè esausto, ovvero quello di risulta o della macchinetta espressa, quindi le cialde, o della moka, perché la polverina è davvero ottima come fertilizzante naturale, proprio per i principi attivi di cui è composta. Addirittura alcuni in agricoltura, proprio per i suoi principi, lo chiamano oro nero. Quindi nell'ipotesi che voi possiate averne un po', io vi consiglio di fare una miscela composta dal 50% di torba e il restante 50% di questa polverina di caffè. Preparata la miscela, prendere un vaso e riempirlo. Io in questo caso mi sono procurato un vaso di circa 25 cm di diametro, e qui ci potranno stare sino a 4 semi, vi faccio vedere come mai. Non ne potranno andare di più, perché poi questi, crescendo, se fossero più vicini, andrebbero a compromettere uno la crescita dell'altro. Quindi mi raccomando, sempre tra un bulbo e l'altro che ci siano almeno 10 cm. Quindi adesso, per procedere con la semina, basterà fare in questo modo: prendere in questo caso un cucchiaino e creare dei fori che siano profondi almeno 10 cm ed andare ad adagiare il seme all'interno. Quando andrete a posizionare questo all'interno del terreno, dovrete fare attenzione che la parte più larga, quella piatta, vada verso il basso, e quella più stretta, dove c'è il picciolo, ecco qui è impossibile non distinguere la parte superiore e la parte inferiore, vada verso l'alto. Quindi semplicemente adagiarla in questo modo. Poi prendere gli altri bulbi e fare la stessa operazione. Coprire col terreno, mettere l'ultimo bulbo, 10 cm. L'operazione di semina è ultimata.
Non resterà altro che bagnare il tutto molto abbondantemente e fate in modo che il terreno sia davvero zuppo d'acqua e una volta terminata questa operazione mettere il vaso in un punto che sia esposto direttamente ai raggi del sole. Sino a che le piantine non spunteranno tenete sempre il terreno bagnato, quando poi invece vedrete i primi germogli che spunteranno dal terreno, allora a quel punto le irrigazioni dovranno essere ridotte e bisognerà bagnare soltanto quando il terreno tenderà ad asciugarsi. Trascorsi meno di 20 giorni, il primo germoglio è spuntato. Eccolo qui. Adesso è alto più o meno mezzo centimetro. E riprendendo il vaso dopo soltanto 2 giorni potremo notare che la piantina è cresciuta in maniera esponenziale, si è praticamente triplicata. Fate sempre una proporzione con le dimensioni del mio dito per capire quanto sia cresciuta. Oltre alla prima piantina, adesso è spuntata anche la seconda. Eccola qui. Si spera che piano piano tutto il vaso si riempia. Dopo soltanto 2 giorni la pianta è cresciuta ancora tantissimo, adesso è alta più o meno 12 cm. Fate sempre una proporzione con le dimensioni del mio dito, a questo punto ormai dovrei dire della mia mano, perché non bastano neanche le 4 dita per vedere quanto sia diventata grande. Dopo soltanto 3 giorni, andando a riprendere il vaso, potremo notare che le piante sono letteralmente esplose. La prima piantina che è nata adesso è alta più o meno 20 cm, la seconda 12, qui c'è una terza piantina che è alta più o meno 5 cm ed una quarta che è proprio qui, che sta spuntando in questo momento. È nata proprio oggi. Cambio inquadratura per mostrarvi meglio come appaiono le piantine. Eccole qua, sono nate tutte e 4, è davvero un ottimo risultato e anche se adesso sembra che una rispetto alle altre sia più sviluppata, in realtà col passare dei giorni tutte arriveranno più o meno allo stesso livello. Trascorsi all'incirca 2 mesi, i giovani germogli sono diventati delle piante adulte che sono più o meno alte 40 cm. Le foglie sono molto lunghe, questa è proprio la forma caratteristica di una pianta d'aglio. Eccola qua, spero che dal video si possa capire e vedere. E semplicemente sfiorandone le foglie e poi annusando le dita, già queste profumano o comunque hanno l'odore dell'aglio. Quando la parte erbacea, quella che sta fuori dal terreno, questa per intenderci, sarà completamente secca, quindi toccandola sentirete questo rumore e insomma si spezzerà, allora sarà proprio il momento di eseguire la raccolta e tirare fuori dal terreno tutto ciò che ne è cresciuto all'interno. Per tirarlo fuori basterà semplicemente eseguire una trazione, quindi prendere il ceppo e tirarlo via. Per evitare che questo si spezzi lasciando all'interno del terreno l'aglio, casomai prima aiutatevi con o una palettina o un cucchiaio e smuovete il terreno in questa maniera. Muovete tutto il terreno e fate in modo che questo si spacchi e si ammorbidisca. Una volta eseguita questa operazione si potrà semplicemente tirare fuori il tutto, guardate. Ecco qua. E questo è il risultato finale. Direi che è davvero un ottimo risultato. Adesso non resterà altro che togliere la terra che li ricopre, quindi casomai semplicemente sciacquandoli, e metterli al sole per circa una settimana. Dopodiché si potranno o utilizzare direttamente oppure lasciarli in un luogo asciutto e utilizzarli quando più ci aggrada. Cambio inquadratura e vi mostro come appaia la testa d'aglio pulita. Guardate. Apriamone una e guardate un po', guardate gli spicchi d'aglio come sono venuti. Sono davvero grandi. Direi che abbiamo ottenuto davvero un ottimo raccolto. Per capire se il caffè effettivamente è un buon concime, ma soprattutto se questo abbia realmente il potere di fare crescere più in fretta e maggiormente una pianta, ho fatto un esperimento. Ho preso 2 vasi identici e li ho riempiti rispettivamente uno con della torba del caffè e l'altro con della semplice torba. Poi ho preso un bulbo di aglio, da questo ho prelevato 2 bulbilli delle stesse dimensioni e li ho inseriti a dimora nel terreno, nei rispettivi vasi, lo stesso giorno. Quindi nell'arco dei mesi successivi ho dato la stessa quantità di luce e la stessa quantità di acqua ad entrambi. Alla fine del ciclo vitale, quando è stata ora di eseguire il raccolto, questo è il risultato che ho ottenuto. Come si può notare, questo che è cresciuto in mezzo al caffè ha delle dimensioni davvero maggiori rispetto a quest'altro che invece è cresciuto nella semplice torba. È visibile all'occhio la differenza. Si parla quasi del doppio. Se andiamo a prendere degli spicchi d'aglio da queste teste, possiamo notare che effettivamente uno è il doppio rispetto all'altro. Quindi il risultato sperato direi che è stato ottenuto. Il caffè effettivamente in questo caso
caso ha dato degli ottimi benefici. E con questo il video si conclude, spero che vi sia piaciuto e che vi sia servito per imparare qualcosa di nuovo, di utile e di divertente. Se vi è piaciuto, mi raccomando, lasciate un commento, mettete un mi piace, ma soprattutto iscrivetevi al canale. Già che ci siete, dategli anche un'occhiata, perché adesso qualche video c'è e sono quasi sicuro che qualcosa di interessante potreste trovarlo. Quindi detto questo vi saluto e vi aspetto al prossimo video.